Ritorna dall'8 al 13 ottobre a Padova la Fiera delle Parole. Oltre 200 eventi nei luoghi più belli della città. Incontri con l'autore, reading, musica, teatro, cinema. Gerardo Colombo, Dacia Mareini, Roberto Vecchioni, Francesco Guccini, Vinicio Capossela, Mario Tozzi, Umberto Galimberti, Gian Antonio Stella, Staino e Daltan, Lella Costa, Corrado Augers. Questi e tanti altri nomi a Padova alla Fiera delle Parole. Dall'8 al 13 ottobre. Info www.lafieradeleparole.it Dall'8 al 13 ottobre.it